e no andato nel fondo, cazzo me ne frega di là in fondo allora ma devi sfidare duello, sfidi, vinci e non te fa fancazio non ti fa fa la sfida e non ti fa fa un pelle m***a te fa fa ho speso i cinto? duro, vabbè non ti fa fa sfidare non ti fa fa un cazzo c'è una macchina qua, potrei già fare quello con la macchina? eccolo cazzo un culo qua, attacca il doppio qua, coglione c'è la pompa, bomba ombra, cazzo mi ce la fa la bomba ombra? oh, questo è meglio io la faccio, la sfida non me la fa fare io la faccio, dove? Sì. Sì. Era bene. Preso. Minchia. Con... col mitra l'ho preso proprio. C'è un cazzo. Sì, c'è la niente. Sì, c'è la niente. Sì. Ui. Che è? Uh. Subito. Questo si butta. Non si prende questo. Oh, ma chi cazzo è? Ho fatto via un colpo. Non mi aspettavo che ci fosse qualcosa. C'è qualcuno qua. Ma chi sei matto? Ho fatto via un colpo? Sì. Mela, mela. Mela, sempre mela. Ahhhh. C'è un colpo. Oh. C'è un colpo. Ma che c'è una cassa qua? Dov'è? Ma vero, bolla a scudo! Le quattro partite differenti, ok a posto! La benzina? Se me la fa scatto, io non vi do la maga! Io non vi do mai le maga, anche lo so! La potrei fare, aspetto sul momento! No! Se te la fa fare... Eh, se te la fanno fabbrica! Il problema è se te la fanno fabbrica! Ti ho lasciato il simbolo delle vuote, l'ho lasciato! Non solo le mie però! Anche un'altra macchina qua! E la girata sola! Dio da sola la macchina ogni volta, è così! Ma la schiena? Altri lupi! Eh, se li devo fare la sfida! Te l'ho visto in giocatore qui! Spero di no! Ma la schiena! Ma la schiena! Ma non so! Non so! Magari di là esco fuori, non lo so! Molto sobrebabile che di là esco di fuori! Eh sì... Sì esco fuori un po' no no forse ho un 3 dentro, di un pochettino ma sono dentro ora esco fuori, però va bene tanto devo fare sfide, non sono uno che deve vincere per forza non sono uno che vince, che punta a vincere, punta a fare sfide ok ok finita uoi Un po' più Ah, questo aveva il plot Una mela, pure Sarà bene E niente, devo puntare per fare le sfide Io come detto non mi interessa vincere Pesca gigante, eh, devo trovare una cosa ballerina e non lo ho E tanto non troverò mai, è sicuro Una sfida ballerina, che bene Ah, stavano sparando a questo Isto non trovo mai, è sicuro a ballerina, che cazzo Via, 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 via Ecco, stanno a sparare, e non sono io La cosa bella è quella Certo Andando a cazzo Peso Oh cazzo Sì, ma io volevo farmi i cazzi miei, però Non i cazzi dei gai Ma come È qua vicino, ho sentito che si rompeva E ma io volevo farmi i cazzi miei, qua te sfidano per spararte Cioè, che sfida Allora, l'avamposto I è lì Ma non ho la bomba ballerina Ok, ma già un po' di sfide le ho fatte Sì, lancia i segaci in culo Ancora, lancia i strinzacci Lì c'è il corso dell'avamposto I, ma non ho la ballerina Come al solito Io perché tanto mi faccio un cazzo, sinceramente Non c'è quello che si fa Non c'è nessuno di questo mezzo Oh! Oh! Posso spiegare Cosa è un po' di sfide? ma però sboglia volevo fare la sfida non posso fare un cazzo è perchè rompono i coglioni la bomba ballerina non si è ancora riuscita a trovare oh fatto fatta fatto fatta praticamente fatto impossibile fatta non posso fare un cazzo è che posso fare qualcosa questo è dentro allo striscio proprio allo striscio che era dentro allo striscio e dentro c'è sicuro che non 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 ma la sfida non la puoi fare perchè è che rompono i cazzo in 40 in 47 che rompono i coglioni non puoi fare la sfida campo cocco le cose brullo ne mancano due della settimana una 13 13 e una della citrona 12 a capire ma perchè c'è l'arma strana a capire si è la dentro o si è ancora dentro accolo l'ho visto Oddio se spada i colpi quelli potenti I colpi brolli Mi udo i che m'ho sentito Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.